Salve a tutti, io sono Luma e oggi volevo fare uno speciale perché ieri abbiamo avuto la scomparsa di una persona molto importante a livello del cinema, Carlo Pedersoli, in arte Bud Spencer, anche chiamato il gigante buono. Ieri sera sulle 6 e un quarto purtroppo si è spento e io vorrei ricordarlo con questo gioco chiamato in modo simpatico Schiaffi Fagioli con una base musicale a tema di, lo chiamavano Trinità, uno dei tanti film in collaborazione con Terrence Hill. E niente, io volevo ricordarlo con questo bellissimo gioco che purtroppo ancora è una demo e speriamo che in tempi molto brevi lo completino. Allora, vediamo un attimo. Ok, abbiamo più tipi di lingue. Ok, riflesso, perfetto. Ora devo capire come si torna indietro. Ok, perfetto. Iniziamo questo gioco. Addirittura si può giocare anche in due, come vi pare a voi. Io per comodità uso il controller della 360. Ok, iniziamo. Abbiamo precisamente due combo. Un pugno diretto e questa gomitata letale, che è il pugno martello in teoria. E più abbiamo anche una combo che possiamo raccogliere, vedere il nostro caro amico e tirarlo contro gli altri. Perfetto. Ah, ce n'è rimasto uno, ok, perfetto. Ok, adesso facciamo una zuffa. Ecco qua i nostri belli fagioli. Ok. Simpatica la DeLorean al volante lì appoggiata. Ok, adesso eliminiamo Trinità. Attenzione alle esplosioni. Adesso appena trovo. Appena trovo il candelotto definitivo schiacciato. Abile, bisogna cercare di lanciarglielo.
Terrencino ovviamente. Ecco, ok, ci siamo. Bisogna prendere il tempismo giusto, perché la devo tirare. L'avevamo quasi preso. Di un pelo. Perfetto. Bene, questa demo diciamo si conclude qui per il momento. Speriamo che il gioco ci completi il prima possibile. In descrizione vi lascerò il link della demo se vorrete provarla. C'è disponibile per tutte le piattaforme, Windows, Mac, e pesa proprio una sciocchezza, un paio di mega, non di più. E niente, io direi di concludere qui questo special di un uomo molto importante della mia infanzia, soprattutto per i suoi film. Per il momento è tutto, ciao da Luma.